Questa mi brucia il braccio Non capisco perché il tizio dei treni che mentre uno vlogga perché il tizio qua presente che non posso vedere perché sto telefono di merda non tira mi ha fatto portare il telefono e quindi devo vloggare per mettere il video su youtube perché siamo un po' dal culo con le video e stiamo andando vedete il treno e quindi se non porlo vicino qua mi sa che non si sente Comunque il sole non si vede manco per il bene e quindi andiamo al mare con le nuvole Che inculoso Grazie a tutti Non mi fa il video va? Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Allora siamo arrivati adesso al mare ad Andorra e adesso ci dobbiamo fare un chilometro disperi di strada puttana che hanno cambiato la roba quindi niente Saluta Nicola Sali sali Aspetta si può switchare? E non si può switchare Aspetta noi siamo andati dirti qua E poi a dirimbetto Non posso switchare la telecamera Aspetta un attimo Ciro Dio dio Aspetta che chiudo Siamo arrivati alla spieggiola Quello lì è Nicola incredibile Io sono rosso dappertutto Cosa stai facendo? Un gioco Un gioco? Facci vedere il gioco C'è la tua mano lì sotto Le becchi tutti No Siamo sicuri che stai beccando Questa mi brucia il braccio Era una giornata al mare Si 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 vede no? Andora Siamo ad Andora Provincia di V.S. V.S. Vedete un mare Non si vede bene E no che non si vede Questo è Nicola che fa le foto Ma che mi brucia il braccio Cioè mi brucia tutto in teoria Mamma mia Provincia di Savona Cosa? Come spostati? Sto Sto vloggando il vlog al mare È bello il vlog al mare Con la maglia incredibile Con la cosa Vedi? Si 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 sente Ma perchè c'è questo cosino qua Che non si ficca? Vabbè E niente Questa era Andora Mi sa che ho saltato Ah mi brucia devo mettermi così Ok mi brucia Mi sa che ho saltato La parte iniziale del vlog Perché sono un cretino deficiente Stavo dicendo Mio padre mi ha bloccato il video Perché mi deve telefonare Eh Era da tantissimo Che non facevo un video Vlog al mare E niente Perché mi pensavo che avevo finito la memoria Ma invece manco per il pene E speriamo che appena ritorno Si sia anche Sminchiata la Sminchiata Sminchiata Si è anche resettata la sfiga Aspetta che sbiccio il mare Si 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 vede no? Andora Stacco il video perché mi sa che troppo Ho troppi clip Fa troppe Vabbè Bella Rina